Stanotte ho sognato un filo di neve cucito sul ramo, coprire la terra a masi. La luna bucata nel volto, il segreto è bianco, schizzi di Vinaville. A masi, flotta di carri armati, conserve, pomodori. È nata mia madre. Nel vuoto bilanciamento ogni passo, brivido di mondo, ballo la vertigine ora. Masi, un'osteria, passaggio di cavalli, asini, biciclette badanti, le macchine riempivano il cortile. Cuoco di ritorno dall'Australia, Gianmaria, strappafoglie, applausi, piatti, mescolanze meticce, spezie e costumi. Sette tavoli come le note, ogni sera un sapore diverso. Specialità assoluta, il bollito. Testina di psichiatra. Gianmaria, braga a scacchi, la destra alla zuava, l'altra a piede di elefante. Mescola corteccia, fagioli, baci di cocorita, tamburi di legno, suona tamburi, tubi, stalle, luci gialle, antiche di vacche. Io, cliente speziato, spolpo al di là delle colline, chiedo perdono. Cadono gli uccelli nelle pentole in cucina, caccia tra sagome dipinte, tiro a segno. Fisso la pianura travestita. Fodriga, stregona, vicina all'olmo, torta fritta, colma d'olio. Ogni mattina il cielo si tinge di nero. Braccianti a colori dentro stabilimenti di prosciutto mangiano salame, salame. Il prete del paese, uscito dall'osteria, cantava all'amore di fanciulle nere, campane ora salatissime. Correva da Torre Chiara a Panocchia, pieno di paura, mi fermavo al mulino vicino al torrente, sulla destra una casa di contadini spianata sui campi. Sui campi le voci correvano. A quel tempo ero semplicemente, tante volte, tutto, senza abitudine, rosso di freddo sulle guance. La stregona mi ha visto da piccolo sbucare tra le gaggie, bagnarmi i piedi nell'acqua di fosso. Sapeva che sarei tornato al paese. L'angolo dove abitava la fodriga, uno specchio di cielo viola intenso, con alberi spogli in primo piano a ricordare l'abito dei monaci nella sera. Mangiavo quel silenzio, felice, dormivo tutto il giorno di prigione in prigione, sporca come un maiale, la stria, la strega. Ciabattava attorno. Io non sapevo il grande buio stracciare le colline. L'osteria di Masi, una grotta, passato e futuro, caldo, fiato, cibo e vita. Mangio anch'io qualcosa, scaldo lo stomaco,
suoni di pipistrello al burro colato. Meraviglioso sapore che aggancia i sensi. Il figlio Gianmaria aiuta a pensare, suggerisce cibo, astrazione, retrogusti nel cuore. Decido di assaggiare il dolce. Fisarmoniche di cioccolato a rù in minore. Gusto e piango silenziosamente. Gioia. Oh, stria, diceria, perché ostino continuo a chiamare amore? Rosario Padada. Malvasia nera, galoppa la sera, buio di tegola, gufa l'aria della sera. Rivolo nero, groppo fiato, luce, rovescio la crepa del calanco. Salto il fossato. Lungo tutto il campo arato bianco di sera, giro un giro la collina, luna nera galopera, quasi quasi sera. Madre ossa nera, tu basso tono, accordo piano quel buio, affondo il fondo, sverso inverso. Dolcezze, madre nera, piano piano calanco, vado, cado in fondo. Vivo momenti, urlo di urli, la veste si fa sera, stella, raccolto maturo. Servo la tempesta e compiuto e chiedo aiuto! Hai giocato chiusa nel bocciolo di parole mute, paure spinte nel fondo del tuo stelo, in combattimento contro vento, una lotta impiccata nello spazio piccolo del tuo cielo, tu raccolta nella testa pendula, chinata a fatica in prigione. Soffro, soffro una stessa voglia, nascondermi anch'io in quel chiuso arancio di fiore senza parole. Un gesto deciso, rivolto al futuro. Tutta la vita ho desiderato a chiazze scomposte, fragili motivi indecisi, volti senza una voce, capaci di chiamare le cose con il proprio nome, mescolate, tinte, altro da me. Poche cose fino in fondo, l'addobbo di un pino nei giorni di festa, incapace di finire un padre, un figlio. Ci vogliono anni. Smettere di pensare, accettare il frutto maturo, raccolto, caduto a terra. Passano stagioni, venti rigidi, soli caldi, malinconie serali, fitte luci, smanie. Guardo la terra sotto l'albero.
rimango appeso, non cado. Un filo mi tiene ancora sul ramo. Ah, Bimbert, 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 Bimbert. Mi chiamo solco del campo, trovatello, giostro, idrofilo di nebbia. Ho capito, stria, strega, le tue parole suonano pennellate fonde, dense di un colore mai sentito prima. Sorprende la tua inevitabilità. Mi sentivo dentro una speranza non motivata, non rivolta a qualcosa. Avevo solo nel cuore una speranza, la speranza. È questo che dici, vero? Qualcosa che ci porti fuori dal nostro io nel solco di una salvifica trascendenza. Continuo a cercare risposte nel sordo incavo delle coste lontane, il sapore del domani.